Ascolta ragazzo, non drogarti, la droga ti avvelena l'anima, segui il nostro rimedio. Bevi alcol, bevi campari, martini, aperol, bevi roba invecchiata, ringiovanita, bevi cinar, bevi l'amaro dei frati, quello che si ottiene proprio spremendo i frati. Mescola tutto, ma chi se ne ciava? E se ti senti in colpa per aver mangiato troppo, bevi amari punitivi che ti sconquassano, che ti prendono a cartoni, c'è scritto anche sull'etichetta, quelli che non salva, uccide. Come una manovra finanziaria? Ma sì, inquartati, è quella ragazza a cui non riesci a parlare, ti apparirà sotto una luce diversa, sta puttana. Oh, ma mi raccomando, bevi responsabilmente, eh? No, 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 non scherziamo, guarda che anche noi ti diciamo che l'alcol fa male, certo se non ci obbligassero col cazzo che te lo diremmo.